Hanno giocato una grandissima finale, vinto meritatamente, ora possono esultare come i propri tifosi E' la festa che sta per essere ormai compiuta, completa con la Supercoppa italiana che sta per essere alzata al cielo Sono andati al di là di ogni difficoltà, sono riusciti a sormontare ogni pericolo, ogni dubbio Ma alla fine il dubbio è stato dimenticato ed è arrivata la certezza, la certezza della vittoria finale, Pier Un trofeo che diventa sempre più importante, sempre più tradizionale di anni in anno Che conferma a loro forza questa Supercoppa che sta per essere alzata nel cielo E che racconta il trionfo, i sacrifici di questa squadra e ovviamente apre le danze e apre i festeggiamenti Per tutti i tifosi, sono loro i campioni di questa Supercoppa italiana E' il momento della classica foto di gruppo, con tutta la squadra e soprattutto con la Coppa E' il momento di sorridere alle tante macchine fotografiche lì davanti a loro Occhio al pallone filtrante Se ne può andare adesso Cerca il tiro 1-0 Trova nel gol subito Occhio al pallone filtrante Occhio alla botta Avvio di mezzo scoppiettato Buona rinquezione qui Vediamo cosa inventa ora A metri per andare E c'è la conclusione Passano a condurre Tros sul secondo palo Vantaggio che comincia a farsi importante Due gol da recuperare, una per gli avversari E' ancora presto però per cantare vittoria E' si fa dura per loro Anche perché oltre a tentare di segnare Devono fare attenzione a non subirne altri In presa Non facile per quanto si è visto finora Occhio al pallone filtrante Pallone in profondità Dimostrano di essere E' ancora presto La ringrazio per aver accettato di venire ai nostri microfoni La ringrazio per aver accettato di venire ai nostri microfoni Era l'ultima domanda Grazie ancora